Ero la porta del castello, so Giacomin de Storti, so il fiol del conte Storti, so l'erede della Cassetta Storti e Signore de Casaia, so il famoso Cavaliere della Ramigiana, so l'unico casorbetto in battaglia tra Paolone e Gamellone, so il comandante della truppa di Bregaconi di fuori a Perugia, e se ti paresse poco, c'ho il pass per entrare a Santa Giuliana quando c'è un Breggez! Del di chi qui sei? Tonto! Questa qui sei tu? Tonto! Tu sei tonto? Tonto col botto! Tu qui a Perugia e in tutta Italia, nuove venti preoccupate che non sconda lontano, me stai ascoltando? Tonto! Per sempre! Ma tu hai capito chi sono io? Sì, tu sei un tonto, erede della Cassetta di Tonti, destilpe tonta, tonto! Tu, tonto il tuo babo, tonto il tuo nonno che era nutto qui a Perugia lavorando i campi che era il più tonto del mondo e l'onna armanata a zampa e tra la disperazione! Sì! Ma è bene! Questa te la dà conto! Tante volte sentissi freddo! Questa finisce tu qui, eh! È vero! Tante volte a metà strada vedi che senti un po' di freddo e dopo dichi era meglio se ne avevo presa un'altra! Almeno arvea casa da tonto! Ma caldo! Tonto! Tonto! Acordate! Areva la script on Facebook! Sì! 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 Sì!